Ai questa voce che da lontano mi chiama, triste, continua, non è la voce dei mandorli in fiore accanto alla mia casa, né della rondine che ritorna tutti gli anni sotto il tetto, non è la voce questa del fiume che scherza col sole, terra, oh disperata terra, non più con la voce del ricordo degli anni più belli, oggi mi chiami, ma con diversa voce, con triste voce soffocata dal pianto, con voce che oggi soltanto uomo posso intendere, mi chiami terra con la voce roca, la voce dell'aratore irato che ara con due magre vacche, la voce del pastore col volto sferzato dai piovaschi dei tuoi freddi altipiani, con la voce di donne tribolate per tutta la vita vestite a lotto, con la voce del treno che continua a portar via la gioventù migliore, e col pianto, col pianto tu mi chiami di pioppi caduti con le radici al sole sconsolati, con le foglie bianche ferme, fredde come il volto di un cadavere, mi chiami e dentro il cuore sento antichi colpi di scure, i colpi della scure straniera nelle tue foreste devastate, terra, il vento mi porta in nitrito di cavalli, carichi meschini di carbone, carichi meschini di vergogna, cavalli corridori che trofei conquistavano in tutte le sagre, terra, ti sento, o flagellata terra, ma voce non mi viene per risponderti, ne passo, riesco a muovere per ritornare, e mi colpisce come punta di coltello, la tua voce che da lontano mi chiama, triste, continua.